Un appuntamento con la fede in uno dei luoghi simbolo della religiosità e spiritualità del Veneto e della Marca in particolare. Da domani e per ogni domenica alle 10 in punto, Antenna 3 trasmetterà in diretta la messa dal santuario della Basilica della Madonna dei Miracoli di Motta di Livenza, un luogo dello spirito che apre così le sue porte al pubblico della nostra emittente. Correva l'anno 1510, il 9 di marzo, quando la Madonna apparve a Giovanni Cigana, un anziano contadino che da 20 anni recitava ogni giorno il Santo Rosario ed era solito sostare in preghiera davanti a un semplice capitello della Beata Vergine, tuttora esistente al lato sinistro esterno della basilica. Così l'uomo fece anche quel mattino del 9 marzo di oltre mezzo secolo fa. Qui l'apparizione mariana con la Madonna che affidò al contadino mottense un messaggio di penitenza e il desiderio che fosse costruita una chiesa, che fu poi eretta effettivamente in tempi record e divenne presto meta di pellegrinaggi ancora oggi continui. È dall'aprile del 1510 che in questi luoghi suggestivi e intrisi di fede prestano ininterrottamente il loro servizio i frati minori francescani, oltre 500 anni di abnegazione e preghiera. Da domani, domenica 3 settembre, la suggestione e la fede di questo luogo sacro saranno ancora più patrimonio di tutti. Appuntamento alle 10 quindi per la Santa Messa su Antenna 3.